Creatore divino, padre, madre e figlio in uno, se io, la mia famiglia, i miei parenti e i miei avi, abbiamo offeso te, la tua famiglia, i tuoi parenti e i tuoi avi, con pensieri, parole, fatti e azioni, dall'inizio della nostra creazione al presente, ti chiediamo perdono, lascia che questo pulisca, purifichi, liberi e tolga tutti i ricordi, i blocchi, le energie e le vibrazioni negative e trasformi queste energie indesiderate in pura luce. Ed è fatto.